Oh figlio dell'uomo, il Padre tuo veglia su di te. Il genere umano sarà salvo per il tuo grande sacrificio. Glorifica il Padre con il tuo dolore e il Padre glorificherà te. La tua gloria sarà eterna. Maestro! Amico, perché sei venuto? Con un bacio tu tradisci il figlio dell'uomo. L'uomo, l'uomo. E lui, arrestatelo. Signore, mettiamo a mano la spada. Rimetti la spada nel fodero. Sì. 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 Sì.